dovete avere pazienza care mogli bisogna avere pazienza dovete essere tolleranti come quando lo mandate al supermercato per comprare un pacco di zucchero chi si gira tutto supermercato inizia a trovare cosine per la macchina cosine per la bicicletta cosine per la bicicletta cosine bucaraggi così ne fate la visione e si scorda un zucchero cosa dai sarici ma donne abbiate pazienza questi mariti che quando si lavano nascendo da doccia cominciano a bagnare bagnano ovunque manco si s'avesse lavato un elefante un labbrador a cominciare a scotolare tutta l'acqua abbiate pazienza mogli vi capisco usci i mariti ma come si deve fare lo capisco come quando tagliate i capelli o cambiate il colore dei capelli se ne rende conto pure un fruttivendolo ma vostro marito non ne capisce niente perché è una cosa inutile